Io già 50enne e lui 42-43 anni, senza lavoro. È così talmente interattivo che ci ha rubato le scarpe. Erano quelle nuove. Siamo partiti, andati in Cina e lui, mentre io mi guardavo i film, lui ha creato un business plan da presentare alle banche. Perché solo 2 aziende su 10 hanno successo, mentre le altre 8 chiudono nel giro di 5 anni? Stiamo per entrare in un locale molto particolare. Quale strategie mettono in pratica? Visto che, come sai, il marketing per me è una malattia. Come hanno rivoluzionato il loro mercato? Siamo i primi in Italia a fare questa cosa. Come sono sopravvissute ai periodi di crisi? Quali sono state le più grandi difficoltà in questi 10 anni e come le avete affrontate? In un'unica domanda: perché loro ce l'hanno fatta e come puoi prendere anche tu spunto dal loro successo? Siamo qui per rivelartelo. Benvenuto in una nuova puntata di Imprese, un vero documentario in cui raccontiamo tutti i retroscena delle aziende più interessanti, rivoluzionarie e virtuose. Poi un po' di backstage lo mettiamo. Le analizziamo su diversi piani: modello di business, management, marketing e vendite. A condurre ogni puntata c'è Manabi. Ci siamo? Direttore del Dipartimento Video di Strategy News Agency, l'agenzia pubblicitaria specializzata in video per vendere. Se sei anche tu appassionato di business e marketing, se sei un imprenditore che cerca sempre nuovi spunti e strategie da applicare in azienda, allora iscriviti al canale e attiva la campanella per non perderti neanche un episodio. Eleviamo le tende. Torniamo alla puntata di oggi. Oggi siamo a San Donato Milanese nell'Interland di Milano e stiamo andando a scoprire un'eccellenza italiana ipertecnologica. Oggi parliamo di un'impresa che ha creato la sua fortuna grazie all'uso geniale dei pixel. Sì, esatto, proprio i pixel che compongono lo schermo su cui stai guardando questo episodio. Possono comporre lo schermo di un telefono, di un televisore, un tablet o di un PC. Oppure possono diventare dei muri infiniti per le più grandi multinazionali al mondo, e non solo. Adidas, Enel, Michael Kors, Ikea, Zara, Volvo e molte altre. Questa è la storia di Macropix, un'azienda che produce allestimenti su pixel creata da Luca e Francesco, che hanno deciso di mettersi in gioco in un mondo di player enormi gestiti da multinazionali e fondi, e di come riescono a creare delle vere e proprie opere d'arte a LED in oltre 30 paesi del mondo. Ma questa è un'impresa che ha originato una vera e propria impresa? Scopriamolo insieme. Permesso, buongiorno. Allora Francesco, dove ci troviamo? Ci troviamo adesso in Macropix. Sì. Diciamo che questa è una sede che ha circa 6 anni, 6-7 anni. Tieni presente che Macropix è stata, io faccio un po' di storia, no? Vai tranquillo. Io vengo da questo mercato più o meno da 25-27 anni, vengo da un'azienda più grossa, più storica. Dopo, per una serie di vicissitudini che non sto a raccontarti, io e il mio socio, che lui era il direttore commerciale, io ero il direttore tecnico, abbiamo deciso di prendere un'altra strada. Abbiamo iniziato come una piccola agenzia che lavorava anche per questa società qui, poi per un evento non troppo bello abbiamo chiuso completamente i rapporti, quindi noi ci siamo trovati, io già 50enne e lui 42-43 anni, senza lavoro, completamente, quindi io avevo già una bella età. Certo. E allora abbiamo deciso, ok, cosa facciamo? Siamo andati in un capannone di amici, abbiamo comprato Leroy Merlin un asse di legno, 2 cavalletti, abbiamo appoggiato l'asse di legno sui cavalletti, i 2 portatili di proprietà, uno di fronte all'altro, tethering con il telefono, e lì è partita l'avventura. Che storia. Quindi altro che web garage no, niente, eravamo lì, ci siamo presentati, abbiamo bussato alla porta, lui ha aperto il capannone, excuse me, siamo rimasti senza niente e siamo partiti subito abbastanza bene. Il primo bilancio è stato erano 3 mesi che avevamo aperto, quindi perché abbiamo fatto giugno. E poi devo ammettere che siamo cresciuti piuttosto velocemente, no? Praticamente il primo anno avevamo già fatto 1 milione e qualcosa. Caspita! Così sì, da soli. Ecco, devo dire una cosa, adesso mi incenso perché sono bravo a incensarmi, mia grande intuizione, ho coinvolto il mio vecchio, diciamo, braccio destro all'interno dell'azienda, che era alla fine chi aveva le idee, perché io ero il direttore tecnico, ma alla fine lui era il progettista, vero, no? Lui ha fatto tutto sommato una scelta abbastanza coraggiosa, perché noi ormai avevamo deciso, avevamo preso la sua strada, lui era lì, era il responsabile di tutta la progettazione elettronica.
ha deciso di seguirci. È stata una bella scelta anche per lui, no? Anche lui con mi vengono in mente un po' le storie di Ferrari nel film, sì, in cui va a prendere il progettista. Fatto così. Poi anche lì a noi piace l'idea dell'azienda, no? Sì. Non del rivenditore, di quello che compra, a noi piace l'azienda. Quindi che cosa ho fatto? Ho coinvolto anche la responsabile della qualità, che si occupava di qualità, di procedure, quindi poveri, eravamo estremamente poveri, però già con l'idea di fare un'azienda, no? Cioè di non fare una commerciale che prende e rivendo, ma di fare un'azienda a tutti gli effetti, quindi abbiamo iniziato con quello. Poi ci serviva un amministratore, c'era mia sorella, perché io ho detto vabbè dai, vieni anche tu, fai qualche oretta, e poi dopo da qualche oretta è diventata una persona fissa. Poi abbiamo preso un commerciale, tecnici, il vecchio responsabile tecnico di quell'azienda lì, che era stato un altro, tra virgolette, esodato perché non le piaceva il nuovo asset, e comunque sì, ha deciso di fare una scelta di un certo tipo, l'abbiamo coinvolto e quindi abbiamo già iniziato a fare una bella base di aziendale, no? Aspetta però, perché voi partite da zero, ma la cosa affascinante è che partite già però con un'idea ben specifica di struttura, in qualche modo. Ti posso raccontare un aneddoto? Sì. Abbiamo fatto il primo viaggio in Cina, perché i nostri fornitori sono in Cina, autofinanziato, perché non avevamo una lira, oltretutto non prendevamo anche gli stipendi da prima, quindi era proprio una cosa. Allora, l'azienda di prima, giusto per inquadrare la situazione, ha avuto dei grossi problemi finanziari, ha fatto entrare delle altre persone che diciamo non ci siamo trovati, no? Però lei già non pagava da tempo, non ti dico la situazione finanziaria. Situazione complessa. No, complessissima. Quindi siamo partiti in Cina, no? Armati di grandissime speranze, tanta competenza, perché adesso io Vincenzo, adesso tu vedrai che durante l'intervista io ne espanderò parecchia, no? Siamo partiti, siamo andati in Cina. E lui, mentre io mi guardavo i film e io poi dopo ti racconterò del mio socio, no? Io mi facevo i fatti miei, lui ha creato un business plan da presentare alle banche mentre io dormivo. Il business plan è un documento in cui viene descritto un progetto imprenditoriale definendone obiettivi, strategie, criteri di vendita, marketing e previsioni. Solitamente per ottimismo o per necessità, visto che di solito vengono presentati a banche e investitori, il progetto viene gonfiato a dismisura in modo da renderlo più bello di quello che è veramente. Ma se utilizzato a dovere è una mappa, una linea guida utile perché diventa un vero e proprio piano di sviluppo aziendale. 11 ore e mezzo di volo, lui molto. Cioè io dovrei essere io quello più ingegnere così, ma è lui. No, si è messo lì, abbiamo fatto un piano, ragazzi. Perché è la prima volta che una storia aziendale dove tu presenti un business plan e alla fine l'abbiamo centrato in 4 anni. Cioè in 4 anni, pam, l'abbiamo centrato. È vero, un po' di fortuna c'è stata, ma grazie al fatto che ci siamo rimboccati le maniche, ci siamo fatti tutto, abbiamo scaricato camion all'inizio, facciamo tutto noi, scaricavamo i camion. Abbiamo montato uno schermo in Garibaldi, mi ha montato io e mio socio con delle altre aziende, però ragazzi, era questo, dovevamo fare tutto, dalle fatture all'installazione, facevamo tutto. E qui è iniziato, abbiamo iniziato, tipo Rolling Stone, la pietra ha iniziato a scivolare da questa, ne ha colpite altre. Appunto, vi dico, avendo basato l'azienda come una società, abbiamo anche lavorato con aziende grosse, che quando venivano a parlare con noi trovavano, oltre che le competenze, trovavano anche una sorta di struttura, no? Non è che tu dicevi, sì, c'è chi fa le bolle che magari ti fa anche i collari. No, avevamo pochi soldi, però tutto bene strutturato. Abbiamo sempre investito, perché noi abbiamo sempre creduto nell'azienda, perché abbiamo sempre investito completamente tutti i nostri grandissimi utili. Ci siamo trovati poi magari anche nel posto giusto, nel momento giusto, sicuramente, però la nostra crescita la considero tipo una guerra di trincea, no? Tu fai 1 metro, fai la base, no? Mitragliatrici, poi scavi un altro metrino, ma veramente è così. Non abbiamo le spalle, adesso le aziende del nostro settore o fanno parte di un gruppo, no? Grosso, oppure magari hanno una grossa finanziaria in Lussemburgo che ha comprato la software house, che poi ha comprato, ecco, questi sono i nostri competitor. Noi siamo 3, diciamo, nel nostro portafoglio, niente, e le banche ci danno supporto. Nient'altro, non abbiamo nessun tipo di connessione con gruppi, niente, per quello che ti dico che
è stata poi aperta anche in un momento di crisi, Certo. quindi c'è stato anche un po' di... Le Avete aperto in che anni? Noi adesso abbiamo fatto 10 anni. Ok. Abbiamo fatto 10 anni adesso, quindi renditi 2013. conto che sì, Ok. c'è stato un po' di problemi con la finanza prima, Certo. per cui il primo finanziamento ci era costato, ma ti dico, strozzini. Sì, ci credo. Strozzini. Ci credo. Poi ci dopo, ovviamente, tu inizi a far girare i soldi, inizi a interessare e Certo. le banche poi ti danno i soldi. Un'altra cosa, no, noi abbiamo subito appunto il problema stipendi, il problema... Poi un'azienda che pagava male. Ecco, noi abbiamo detto, quando abbiamo aperto la Claire, abbiamo detto, non sappiamo come si fa un'azienda, non siamo imprenditori, abbiamo sempre fatto dipendenti tutta la vita, ma sappiamo quello che non si deve fare. Da noi tutti prendono i soldi, cioè in Italia è classico, no? Tu paghi, cioè io lo subisco come... Certo. Li fai a 30 ti paga a 45, lo fai a 60 lo paga a 70. Noi abbiamo sempre pagato, scade la fattura, noi paghiamo. Perché è una cosa, secondo me, vergognosa questa. Cioè il fatto che ti paghino quando vogliono. No? Però ormai è un tema infinito, soprattutto in Italia, soprattutto con i pagamenti dilazionati eccetera, che poi alimentano un sistema in cui ci si fa credito l'uno con l'altro alla fin fine. Che è un sistema malatissimo. Sì. Infatti noi per assurdo quando siamo partiti anche bene perché abbiamo lavorato tanto con l'estero, facevamo circa 60-40 perché Luca, il mio socio, era direttore commerciale per quanto riguarda l'estero. Sì. Per cui era abituato, presenti fattura e ti pagano, anzi molte volte ti dici manda racconto, no ti mando racconto, ti mando direttamente il saldo, no? Cioè veramente, per cui noi, ecco questo onestamente è stato un grande aiuto, cioè partire con il 60% estero è stato un grande aiuto. Perché l'Italia, appunto per questi motivi, perché poi tieni presente che il nostro prodotto ha 30-45 giorni di produzione, poi c'è la spedizione perché viene dalla Cina, via nave sono altre 30 giorni, quindi tu magari prendi il 25-30%, prima che parta paghi tutto, per cui rimani fuori 30, 60, 90 giorni. Certo. Cioè, quindi sono soldi. Sì. Poi quando più il lavoro è interessante, più rimani fuori. Certo. Qui siamo di fronte a due degli esempi. Sì. Abbiamo parlato un po' in questo momento della storia, di come siete partiti, eccetera. Ma Macropix esattamente che cosa fa in questo momento? Ecco, compriamo e rivendiamo display a tecnologia LED. Ok. Cioè tutto quello che riguarda il LED, sai che è un componente elettronico che emette luce, no? Giusto per farti una storia, un tempo questi schermi, questi display venivano fatti in lampade, cioè le lampade dell'albero di Natale con il capocchietto rosso, verde e blu, e si facevano gli schermi, i primi schermi alla San Siro, che poi era un'azienda, altre cose ungherese che lo faceva, la stessa Sony lo faceva, la Sony lo faceva con i tubi catodici, cioè piccolissimi tubi catodici come quelli che tu avevi a casa del televisore, erano piccoli, erano grossi così e facevano gli schermi. Poi un'azienda giapponese che faceva tubi catodici ha pensato di drogare il LED, il silicio con il fosforo e ha tirato fuori il blu e da lì è aperto il mondo. Perché non si poteva prima fare il rosso, verde e blu, e quindi la tecnologia si è miniaturizzata. Tu fai conto che il primo schermo che feci aveva un passo di 31 mm tra un pixel e l'altro, cioè una cosa enorme, aveva 9 LED, si chiamano nit, si chiamano candele a metro quadro, no? Aveva qualcosa come 2000 candele a metro quadro. Adesso si possono fare, ma normalmente quelli che vedi in giro a Milano sono dei passi 4.8 mm che hanno 5000 candele a metro quadro. È la tecnologia che ha avuto, a parte la telefonia, però lì non c'entra niente, è la tecnologia che ha avuto la crescita tecnologica più rapida nella storia dei tempi, cioè più ancora del computer. Qui che cosa fate esattamente, qui in questa sede? Qui abbiamo, a parte come ti dicevo, la parte commerciale e tutta la progettazione, perché è vero che ti dico che compriamo e vendiamo di fatto, ma c'è tutta una parte di progettazione in termini di, per esempio, software. Ecco, noi siamo una delle poche aziende che ha il software di digital signage nostro. Per digital signage o segnaletica digitale è un potente strumento di marketing e comunicazione in grado di attirare l'attenzione, comunicare messaggi chiave, intrattenere e stupire il cliente. Ma ovviamente non è qualcosa che può essere gestito facilmente, deve essere programmato. Ecco perché Macropix è pioniere nel suo campo. Invece di avere un software stock e quindi basilare, hanno deciso di svilupparne uno internamente. Poi sempre per quel incenso che io sono abituato a mettermi,
Io ho pensato, ma perché non applichiamo, facciamo un software di digital signage che abbia la possibilità di fare energy saving? Quindi abbiamo fatto appunto un software che analizza l'immagine mentre sta andando e applica degli algoritmi per evitare di saturare l'immagine. Okay. No? Ci sono delle immagini che tu butti via energia per niente, no? Per esempio ti faccio, guarda una pubblicità, adesso per non fare un nome, quella con la S grossa che tu fai lo sfondo bianco. Sì. Anche proprio per un punto di vista tecnico, quando tu guardi con l'occhio un'immagine bianca, l'occhio tende a chiudere perché si protegge. Certo. E quindi è sbagliato, perché si parte dal presupposto della carta, no? Sai che quindi fanno la S, non so, la S rossa in campo bianco, sì. Ma è sbagliato, quando su luce riflessa ci sta, ma su luce emessa no. Quindi noi abbiamo fatto questo software qua e noi abbiamo installazioni che risparmiano il 40%. Caspita. In realtà noi lo confezioniamo il prodotto anche con una parte di engineering meccanico che è veramente, può essere da quello più semplice, cioè questo che tu lo vedi attaccato alla parete, sì. Ma non so, noi abbiamo fatto Euroma 2, sono delle foglie appese ai soffitti, quindi c'è tutta l'analisi statica, ci sono cerchi concentrici con il display dentro, cioè ci sono delle cose anche estremamente complesse dal punto di vista ingegneristico. Il grosso problema è che i tecnici non si trovano più, non c'è più voglia di... Tu hai due bravissimi tecnici, ma è difficilissimo trovare tecnici. Sì. Difficilissimo trovare tecnici e che abbiano voglia. È un tema molto delicato in questo periodo storico. Sì. Perché ti dico, quando siamo partiti 10 anni fa, anche 5-6 anni fa, avevamo tecnici bravi in gamba. Ho deciso di fare altro. Ma hai riscontrato anche tu un incremento di difficoltà proprio a seguito dei vari lockdown, eccetera, eccetera? Quello è stato massacrante. Cioè, è come... Hai presente quando finiscono le scuole, sì. Che la gente sta a casa, quando, sì. Inizia, quando è il primo giorno di settembre, quando la gente anche ricomincia ad andare in macchina, che tu dici, ma cosa fanno questi qui? Sì. No? Che come se non avessero più... Cioè, sono abbagliati, no? Sì. E questo moltiplicalo per 40 giorni, moltiplicalo per gente che ha continuato comunque sia a percepire magari anche lo stipendio senza fare niente. Certo. Massacrante. Quel dettaglio delle scarpe. Allora, te lo spiego molto semplicemente. Quelle lì sono vedi quelle due inserti in plexiglass? Sì. È una mensola, no? Praticamente è un espositore per scarpe. Okay. Cioè tu figurati che dietro bello. Quindi tu quando sollevi, cioè tu hai normalmente la tua playlist che sta andando, per esempio con le scarpe, sì. Non so, Saucony, perché uso Saucony, no? Poi tu hai lì diversi pesi, diversi sì. tipi di scarpe in funzione del, non so, cross training, eccetera. Tu la sollevi e in una porzione, cioè lui ha delle celle di carico dentro, sì. Quindi è un'altra figata questa roba qui, tu sollevi la scarpa e ti si apre una finestra con il... Bellissimo, per cui è interattivo. È interattivo, sì. Bellissimo. Sì, è così talmente interattivo che eravamo in fiera al Viscon, la fiera della comunicazione, che ci ha rubato le scarpe. Erano quelle nuove. Quello che mi ha colpito particolarmente di Prospettiva X, perché quando noi il 22 agosto dovevamo fare quella live, sostanzialmente, il mio obiettivo, siccome era un evento digitale, e il concetto era, io voglio dare la sensazione al pubblico che sia un vero e proprio evento digitale. Io voglio evitare di creare quella sorta di fake è un evento dal vivo, c'è un palco, c'è il classico schermo, eccetera, certo. Eccetera. Il pubblico ha la percezione che davanti ci sia una platea, ma la platea è vuota. Cioè non mi piace quella roba lì. Allora ho iniziato a cercare, eccetera, eccetera, e quello che mi ha colpito tantissimo in Prospettiva X è l'utilizzo che avete fatto delle varie ambientazioni. Perché questo dettaglio che stai facendo vedere è un dettaglio molto molto interessante, ma in Prospettiva X tutti quei LED intervallati dai listelli di legno e cose di questo tipo, piuttosto che lo schermo quello sopra il divano piatto e largo, cioè molto basso e largo, piuttosto che poi la parete ondulata, eccetera, mi dava un sacco di movimento, e per come l'abbiamo gestita io sono convinto che i nostri spettatori, quando è partita la live, non avevano la più pallida idea di che cosa si sarebbe sviluppato dopo. Ma sai, un po'... allora, adesso ormai è diventato, non voglio dire una commodity, però sì. Cioè, chi non conosce il display a LED, no? Cioè certo. Tu lo vedi per strada, lo vedi nei ristoranti, ormai certo. Fanno anche ristoranti, cosa molto interessante, magari mettono una finestra che rappresentano il mare, no? È un po' questo la barriera, cioè
quello che ti permette di svegliarti la mattina e dire cazzo, cosa vado a fare oggi in azienda, no? È quello di fare un'applicazione che sia al di là della mera visualizzazione, no? Certo. Cioè noi stiamo spingendo, poi non so se tu hai visto i mobili che abbiamo fatto. Cioè di fare qualcosa che vada di là del LED, cioè del LED, sì, bello, bellissimo, Forse penso che nell'elettronica sia il nostro settore, comunicazione digitale sia il settore più bello, più interessante. Tu pensa a quelli che fanno elettromedicali o quelli, cioè c'è da morire, no? C'è da morire. Beh, ho trovato dei pazzi appassionatissimi anche in quel settore. Tutto quello che vuoi, visto che io vengo poi ho fatto anche automotive, bellissimo, ma dai, come questo, non c'è niente di più bello, no? Ecco, la cosa che ci piace è quello di poter abbinare appunto con l'arte. No, adesso qui vedi qualcosa di banale, con l'NFT, con l'arte digitale, no? Anche perché poi vedi la dinamica rispetto a una LCD, adesso non voglio dirti rispetto a una tela, però i colori sono più vividi, no? Qual è la forbice di prezzo? Perché questa era un'altra cosa che mi aveva colpito molto, anche lavorando, cioè al metro quadro, da quello più, diciamo, qualitativamente inferiore a quello qualitativamente superiore. Allora, vorrei sfatare un mito. A volte tu paghi qualcosa che non dovresti pagare per la tecnologia, quindi e anche qui è la stessa identica cosa. Cioè il prodotto, magari ti porti delle finezze tecniche che tu dici, ma che non riesco ad apprezzarne assolutamente niente. Però diciamo, ecco, perché poi quello che varia tanto è la quantità di pixel a metro quadro. Certo. Cioè più i pixel sono ravvicinati e più costa il prodotto. Diciamo che stiamo parlando di prodotti indoor, perché poi outdoor hanno tutta un'altra. Stiamo parlando di prodotti che possono variare dai, non so, adesso 1.000 euro metro quadro fino a 12.000. Quindi la finestra è enorme. E ti sto dicendo senza esercizi, dicendo prodotti che io ti dico, guarda, effettivamente questo è giusto prenderlo. Certo. Questa è la cosa più importante di tutte le aziende. Qui facciamo i CDA, anche lì sopra, quando non siamo d'accordo. No, questo è la nostra valvola di sfogo. Cosa vi ha portato a decidere in azienda portiamo la palestra? Cosa ci ha portato? Il fatto che siamo entrambi, sia io che Luca, ci alleniamo tutti i giorni, no? E quindi per ottimizzare i tempi questa era la soluzione migliore. E poi io da sempre sogno di avere una palestra o in casa o in azienda. Cosa utilizzate solo voi o la fate utilizzare anche collaboratori? Assolutamente. Tutti, oltretutto noi abbiamo 2 giorni a settimana, facciamo venire una maestra di Pilates, perché per me questo è il vero welfare, no? Con welfare aziendale si intende l'insieme di tutte le iniziative, benefit e piani messi in atto dal datore di lavoro per migliorare la qualità lavorativa e di vita del collaboratore. Possono essere corsi gratuiti, palestra aziendale, asilo, la possibilità di avere gli animali in ufficio, convenzioni per dentisti, eccetera, eccetera. Fossi veramente ricco, io farei anche l'asilo, quindi non posso permettermelo, l'unica cosa che faccio è la palestra. Quindi i vostri clienti chi sono principalmente? Ecco, questa è un'altra parte bella del nostro lavoro. Può essere chiunque. Io ho provato a lavorare a Doha nel Cedar Hospital, quindi che è l'ospedale università più avanzato del mondo. Autodromi, sfilate, pompe funebri. C'è anche quello. Farmacie, cioè l'applicazione sono molteplici. Cioè, non posso dirti in un posto dove non possa non coesistere
una comunicazione. Ma in percentuale voi andate a lavorare come Macropix direttamente sul cliente finale? Ti sta piacendo questa puntata? Allora immagina cosa potremmo realizzare per la tua azienda. Affida la tua azienda a chi è in grado di renderla memorabile e soprattutto più profittevole. Raggiungi il tuo obiettivo, vendi di più, aumenta i tuoi profitti e la tua fetta di mercato. Tutto questo grazie al team di Strategy News Agency e grazie allo strumento più potente sul mercato, i video. Trovi tutti i dettagli cliccando il link in descrizione. O in percentuale lavorate maggiormente, che ne so, tramite agenzie, architetti o cose di questo tipo che fanno? Entrambi. Okay. Entrambi. Come andate a mercato? Come andate a prendere i clienti? Avete un marketing particolare? Lavorate prevalentemente con quelli che sono i vostri agenti commerciali, eccetera, eccetera? Allora, sicuramente il sito. Okay. Il sito noi investiamo tantissimo sul sito, sul posizionamento ovviamente, certo. Sul fatto di tenerlo sempre vivo, non tanto quanto vorremmo, perché ecco, è un altro nostro difetto. No, noi facciamo delle cose bellissime. Tu mi dicevi quale progetto. Noi abbiamo fatto dei geodi per PwC, no? Collaborando con Libenskin, con lo studio Libenskin, abbiamo fatto dei cristalli di sale. Adesso però vallo a vedere perché è veramente incredibile. Ogni scheda è stata customizzata, cioè triangoli, rettangoli, cioè veramente credo che sia l'installazione più bella di Milano, no? Appunto perché non è un LED, no? Certo. È un'installazione, è un'opera d'arte, poi con tutto il marmo. Bellissimo, gasatissimi, fantastico. Ecco, forse lì avremmo dovuto, non so, spingerlo in qualche modo. Investire tantissimo sul. Sì, poi lì mi hanno detto: non uscire subito, non uscire, va bene, lo fai anche dopo 3 mesi, che te ne frega. Ecco, questo è un po' la caratteristica di molti italiani, no? Quello di fare delle cose fighissime, bellissime, e poi magari ti manca quel. A differenza magari degli americani che fanno esattamente il contrario, magari fanno delle cose che sono più banali, se vogliamo, però poi in termini di comunicazione, eccetera, spingono in una maniera incredibile. Quale ritieni essere stato in questi 10 anni, se volessimo identificare un ingrediente? Quell'ingrediente che dici, ecco, quella cosa lì ci ha permesso veramente di scalare. La dedizione, adesso non lo so, cioè quello che ti dicevo prima, il fatto di svegliarti la mattina senza neanche dover aspettare la sveglia, non so come dire, no? Cioè tu ti svegli la mattina e dici, vediamo oggi che cosa mi si prospetta, no? E l'altra sensazione bella è quando arrivi a fine giornata e dici, ho costruito qualcosa. Bello. Tra un istante arriviamo al consiglio che Francesco vuole dare a chiunque voglia fare impresa. Prima però è importante ricapitolare le lezioni che ci portiamo a casa dalla sua esperienza. 1. Il coraggio di cambiare. Loro erano tutti dei dipendenti, non avevano esperienze imprenditoriali, ma erano competenti e si sono messi in gioco con un tavolo e 2 PC con la connessione del telefono. 2. Comunicare e vendere online non è un'eccezione, è la regola. Non puoi contare solo sul passaparola, perché non riuscirai mai ad ottenere il risultato che desideri, specialmente quando il prodotto è complesso e non è destinato a un pubblico di privati, ma a delle aziende. 3. Prenditi cura del tuo team. A volte un bonus può cambiare in modo esponenziale la produttività e soprattutto la felicità dei tuoi collaboratori. Ci sono migliaia di esempi di welfare e nessuno ti vieta di creare convenzioni con studi dentistici o palestre, per esempio. Preoccupati per loro. Ma ci sono tanti altri spunti in questa puntata e mi piacerebbe leggere nei commenti quelli che avete trovato più interessanti e magari quelli che applicherete da domani nelle vostre attività. Nel frattempo, mi raccomando, lasciate un like, iscrivetevi al canale e condividete questa puntata, perché settimana prossima andremo a scoprire la storia di un'altra azienda unica nel suo genere. Un ibrido tra passione per il cibo e le 2 ruote, una vera e propria ciclo-officina. Ma questo è solo l'inizio, perché il protagonista della prossima puntata è diventato famoso in tutto il mondo per le sue creazioni artigianali, un punto di riferimento nel campo del vintage e delle 2 ruote. Tutto questo nella prossima puntata di Imprese. Ora però torniamo al consiglio di Francesco e noi ci rivediamo la settimana prossima. Andando in chiusura, questo format si chiama Imprese
perché in qualche modo giochiamo un po' sul doppio significato della parola. Uno sul fatto che raccontiamo le aziende e l'altro sul fatto che oggi fare azienda è una vera e propria impresa. Hai perfettamente ragione. Qual è il suggerimento che ti senti di dare sulla base della vostra esperienza di questi 10 anni a chi in qualche modo sta o in qualche modo in questo momento magari si trova in un momento difficile della propria impresa, oppure in qualche modo è in quella fase in cui voi vi trovate 10 anni fa a dire adesso ci lanciamo? Guarda, dico una cosa, sai che il ciabattino ha le scarpe rotte, no? Sì. Quindi io ti dico una cosa, quello che ti ho detto di là, bisogna lavorare, sembra una banalità, ma sulla comunicazione. Uno deve lavorare sulla comunicazione, bisogna essere bravi a dire quello che si fa. Questo è il primo suggerimento che posso dare, cioè se tu hai 10.000 lire da spendere, 5.000 lire spendile per il prodotto e le altre 5.000 lire spendili per che cosa stai facendo, perché altrimenti in questo momento non si va da nessuna parte. La comunicazione deve essere allo stesso piano, io parlo di prodotto, però prodotto può essere anche un servizio, allo stesso piano del prodotto. Questo è quello che mi permette una mia modestissima esperienza di E proprio parlando in termini di comunicazione e in chiusura della puntata, possiamo dire anche grazie per questo messaggio che a noi fa tanto giocoforza, ma per poter entrare in contatto con voi, per poter scoprire meglio i vostri prodotti eccetera eccetera, l'indirizzo del sito è www.macropix.com, molto semplice. E questo è quello dell'azienda, invece poi ci possiamo mettere anche quello di Prospettiva X che ne ha uno dedicato? È prospettivax.com. Molto bene. È Grazie. stato un grande piacere. Grazie. Buona giornata e in bocca al lupo. Grazie. Mettiamo 5-6 adesso fuori, poi impostiamo qualcos'altro dentro. Ok, finalmente posso iniziare a parlare. Va. Per scoprire meglio i vostri prodotti eccetera eccetera, l'indirizzo del sito è? www. Siamo a San Donato. Parla? Sì, verifica bene che gli audio siano... D'accordo. Sì, da un giorno con l'altro ci mancavano le scarpe. Destra e sinistra, 43, quindi ci poteva stare che non dovevamo lasciarle lì. Molto Va figo. bene. Va Sì, bene. carino. Non so se tu hai visto i mobili che abbiamo fatto. I mobili mi sa di no. Porca miseria. I Questo mobili ti, darò mi sa di no. questo ti darò un po' di materiale. Vogliamo del no? materiale? Quello ti darò del materiale. Tagliarla tranquillamente anche perché logisticamente non è proprio così comodo. Esatto, in prospettiva. bravo. Vieni Johnny, il microfono è acceso? Il microfono è sempre È acceso. selezionato quello corretto e non quello interno? Bla bla bla, ma sembrerebbe registrare quindi. Sì.